Di te le rondini mi hanno dato poche informazioni, di te conosco una furtiva lacrima, uno specchio annegato nel gange, il tuo corpo nel buio, la timidezza di bambi, i tuoi addi definitivi, spero di non far mai parte della compagnia, le tue sregolate regole, la tua guerra dei cent'anni con i carboidrati, il milione di letture in aramaico che hai scritto e mai tradotto a chi non sapeva né leggere né scrivere, il tuo mistico sapore della notte, il tuo besbigliare un orlo, un giorno forse conoscerò i tuoi occhi, ma devo fare in fretta, purtroppo ho incominciato a ricordare il futuro.